Musica Ma poi è che c'è che provi Maestro Uzzini facciamo fare il giro Rezzio che sta l'angolo rosso Rezzano Riccardo angolo rosso Angolo blu Solvara Davide Grazie Si preparino a seguire Biti Tullio e Stragapete Michele Grazie Bravo Bravo Stocks Fere della impresa Grazie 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 Tu e diemi Tu e diemi Tu e diemi Tu e diemi Bravo E via Guardi Grazie. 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 Risca. Risca. Ritra. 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 Dipa su. Ritra. Noi posto. Stop. Buon posto. Fire da Ruiz. Ritra. Lui. Ça va. Rega. Rose. Vince. Angolo rosso. Tore di uno. Grazie a tutti.